Guardi che in data, babà! Pretece l'altro di scuola, ti guardi che in data tutte! Io ti sento sempre, Yanni, stavo in ascolto. Io ti ascolto sempre, 9 più da parte tua qua. Avanti, Yanni, cambilo. Positivo, mamma, io ti ascolto bene la viscia in positiva, sperando che trovate bene e la viscia sia bella, che pronto passe, resto nel mondo, che passe forte e la viscia sia positiva e siamo tranquillo che la viscia è bella, perché? Positivo, Yanni, positivo, dai! Ti ringrazio, supereremo anche questa, dai! Abbiamo le spalle larghe in Italia, Yanni! Abbiamo le spalle larghe! Poi per te, Yanni, se mi ascolti ancora, Yanni! Positivo, mamma, io ho scorto bene la viscia positiva, io ho preso una peculata che la viscia è splendida, eh! Vai piano, Tiki! Vai piano, eh! La viscia è bella per te! Sto andando piano, Yanni! Sto andando piano! Abbiamo solamente quattro piccoli finali invecchiati qua! Positivo, Yanni, io ascolto solo te qua, non c'è propaganda! Arrivi solo tu dalla Spagna e basta, dai! Non c'è propaganda in Italia qui da me! Vai per te, Yanni! Vai per te, Yanni! Positivo, sì, io sti ascoltando, eh! Norte, centro Italia, Sulle! Padre, sto sciolendo un poco la Roma, la Roma, la Venezia, un pochino, eh! Positivo, sì, io sti ascoltando, eh! Norte, centro Italia, Sulle! Il metro del mare, la viscia è una positiva, eh! Per te! Positivo, Yanni! Positivo! Stai davanti al mare! Ho copiato, ho copiato! Me lo ricordo, dai! Va bene, Yanni, io ti saluto! Ti lascio una buona serata! Mi ha fatto piaci di riascoltarti! Buona propaganda! Saluto a te e il tuo QRA familiare! E ci riascoltiamo, Yanni! Centro Italia, senatore, ti saluta qua! Cambio! Ciao, Peppe! Un'altra scelta! Buona propaganda! Buon divertimento! E questa scena, chiamando Tiki Tag! Chi chiama Tiki Tag? La Saldegna! Chiama Tiki Tag? La Saldegna! Puoi facerlo a scelta tre! Si, con la esperanza, guarda ascoltando, Giani, i cigaretti, in Mani Martellano! Avanti! La Saldegna! Avanti! Cambio! Cosa! Giani, i cigaretti! Cosa! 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 Grazie.